Batterio Killer, l'associazione di microbiologia, ha stilato un documento che stabilisce in maniera chiara tutti gli aspetti di prevenzione e controllo nelle sale operatorie dove si sono verificati casi di infezione da Mycobatterio chimera dovuti alla contaminazione delle macchine utilizzate per la circolazione extracorporea durante gli interventi di cardiochirurgia. A Mestre, come a Treviso, le sale operatorie delle cardiochirurgie sono sicure, fanno sapere i direttori delle unità di microbiologia che coordinano le unità di crisi create dopo i 6 decessi ed il richiamo di circa 10.000 pazienti operati a cuore aperto in Veneto dal 2010 al 2017. Sono state adottate tutte le misure di decontaminazione delle strumentazioni e in più abbiamo messo la macchina, lo strumento, al di fuori della sala operatoria, collegata con un aspiratore per rendere assolutamente sicuro qualsiasi tipo di intervento chirurgico. Attivati inoltre tutti i controlli non solo nell'acqua utilizzata per il raffreddamento del macchinario, ma anche dell'aria dove dall'acqua nebulizzata il micobatterio può diffondersi ed infettare i pazienti. Oltre a questo sono state date delle indicazioni a livello nazionale per l'eventuale screening di quei pazienti che post intervento chirurgico hanno dei sintomi che possono essere correlati ad un'eventuale infezione da Mycobacterium chimere. Questi pazienti vengono quindi inviati nei reparti malattie infettive e sottoposti a tutti gli accertamenti per verificare o meno la presenza dell'infezione. Migliaia le chiamate giunte all'ospedale di Treviso, 3 fino ad ora i casi sospetti.